Musica Sarà distribuita a Napoli in Campania e nei circuiti della ristorazione la nuova birra Peroni in Napoli, un prodotto che si presenta come un omaggio alla città anche nei colori. L'etichetta è azzurra e riporta incisi i nomi di tutti i quartieri partenopei. Adesso c'è questo brand importante, birra Napoli, che lega nuovamente la birra Peroni alla nostra città, con immagini di tutti i quartieri, ancora una volta evidentemente Napoli attrattiva per investimenti commerciali di qualità e siamo contenti di questo. Birra Napoli appartiene alla città dal 1919, quando le birrerie meridionali iniziarono a produrla nella storica sede sull'altura dominata dalla reggia di Capodimonte. E così come un tempo, questa lager, dal sapore deciso e fruttato, torna sulle tavole dei napoletani con il suo gusto immediatamente riconoscibile. Ingredienti e materie prime, come il grano duro e il malto d'orzo, sono al 100% campani e di altissima qualità. È un progetto che ci ha reso particolarmente orgogliosi e che segue la scia di altri lanci che abbiamo fatto nel corso degli anni, come Dormish, Biradormish in Friuli e Italapilsen a Padova. Birra Napoli è un prodotto che è nato nel 1919 qui a Napoli e oggi il suo obiettivo è quello proprio di essere un... Birra Napoli è un vero e proprio tributo alla città, già a partire proprio dall'etichetta che, come potete un pochino vedere anche qui dietro, è un omaggio alla città e a tutti i suoi quartieri di Napoli, proprio perché questo prodotto è chiaramente intrinsecamente partenopeo, un prodotto fatto con ingredienti campani, sia grano duro che il malto sono 100% campani e che ha proprio l'obiettivo di rendere orgogliosi e di essere parte della città di Napoli.